Il grande Jack. Il grande Jack. Il piccolo Jack. È grande o piccolo? Il grande piccolo Jack. Jack era il vicino di tutti. Jack aveva una mamma, Donna Mary, e aveva una mucca che si chiamava Bianchina. Povera Bianchina, è proprio diventata vecchia. E adesso come faremo? Sei abbastanza grande per andare al mercato e vendere la mucca. Bianchina, vendere Bianchina? Eh sì. Povera Bianchina. Certo che potevi diventare vecchia domani. Ehi, ragazzo, come ti chiami? Jack. Jack? E dove stai andando? Vado al mercato a vendere la mucca. Ma tu cosa stai facendo? Gioco. Giochi? Vuoi giocare con me? E a che gioco giochiamo? Aspettate, come te lo spiego. Gira la confetta, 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 gira la confetta. Lì! Sbagliato! Dove sta lo fagiolo? Lì! Sbagliato! Dove sta lo fagiolo? E allora è lì! Ah. Sbagliato! Ma... Santa Caterina! Come un po' vede? Lo fagiolo sto vendendo un orecchio dove stava? E lo mettiamo qua! Santa Caterina teneva un altro fagiolo in dall'ombronchio! È lo numero degli sensi! Dimmi su! A cosa pensi? Ma questi li conosco! Allora, e con gli occhi guardo! E con le orecchie ascolto! Con il naso annuso! Con le dita tocco e con la lingua assaggio! Cinque! Allora i fagioli sono cinque, come i cinque sensi, eh? Hai indovinato? Ma se stava lunga la barba di mezzo metro! Hai visto che sei stato così bravo? Te propongo uno scambio. Cinque fagioli per la mia mucca? Ma questi sono magici, sa? Se li pianti in dallo terreno, te cresce un fagiolo alto, che se te ci arrampichi ci fa arrivare fino in cielo, ci fa arrivare. Fino in cielo? Ma sul serio? E che sto a raccontare le favole? E allora ci sto! E adesso di corsa! Dalla mamma! Mamma, mamma! Mamma, mamma! Te lo porto di sabato sera. Mamma, mamma! Allora l'hai venduta? Sì, mamma! Allora, grande Jack! Grande, no piccolo! E dimmi un po', quanto hai ricavato? Cinque, mamma! Cinque? Cinque monete d'argento? Di più! Oh, cinque monete d'oro? Di più, mamma! Cinque diamanti? Di più! Cinque fagioli! Ah! Jack sonno! Jack è sonno! Jack fame! Jack fame? Fame, fame. Ha letto senza cena. Ah. Mamma Jack. Mamma Jack? Butta fagioli. Fagioli di chi? Fagioli di vecchio. Vecchio chi? Vecchio magia. Ah. Fagiolo magico. Magico di chi? Di Jack. Jack è il fagiolo? Magico. Oh.
fagiolo. Fino in cielo. Fino in cielo. Jack sale. Sale fagiolo? Jack paura. È fino in cielo. Di Torre Badessa nella contea di Patataliscia. E piacere, duchessa. Ma non lo sai che è pericoloso stare qui? Non sai chi ci abita in questo castello? No, signora contessa. Orchessa, ragazzolo, orchessa. E per la punta, qui ci abita l'orco, mio marito, che se ti piglia ti mangia anche mezzo scondito. Cielo, mio marito! Vanessa, sono al primo scalino! Sto preparandoti il budino! Ai ai ai, se ti trova, se lo che vai! Cucinami questo cinghiale che ho appena cacciato. Ucci, ucci, sento odor di bambinucci. Elia, Elia. Ah! Maledetto scalino! Addormento. 99. 100. 101. Non mi sveglia più nessuno. Sciocco, Jack ricco, Jack compra.
Jack, contento! Mamma contenta! Ma un brutto giorno, il sacco resta vuoto e la mamma è di nuovo triste. Jack è coraggioso. Jack ritorna fino in cielo e tra le nubi ritrova il castello dell'orco. Sedere con i miei piedi. Se lo becco lo sbrano con i miei denti. Questa volta non mi faccio fregare. No, no, no. Meglio controllare. L'orco si è addormentato. Ma questo è un uovo tutto d'oro. Allora questa è la gallina dalle uova d'oro. Però prima è meglio legare i piedi all'orco, non si sa mai. Quasi quasi mi prendo anche questa cetra canterina. Padrone! Padrone! Aiuto! Aiuto! Orco! Mi stanno rapando! Rapano anche la tua gallina! Salvare! Maledetto ragazzo! Ancora tu! Ma questa volta ti acchiappo! No! Canterina, stavi quasi per farmi acchiappare dal tuo padrone. Mamma, mamma! Bravo, Jack! E hai trovato un altro tesoro? Sì, mamma! Allora, grande Jack! Grande? No, piccolo! E che cosa hai trovato questa volta? Una cetra canterina e una gallina, mamma! Una gallina? Ma è fatata! Basta sapere la parola magica. Prova anche tu. E quale sarebbe questa parola? Opi topi. Opi topi. E voilà! L'uovo d'oro, eccolo qua! Cetrina, facci cantare. Facci sentire la tua canzone per finire! Opitopi e la gallina un uovo d'oro ti farà, sul pomo nel lavandino ed un altro sul sofà. Opitopi e la parola che straricco ti farà, lo diceva mio cugino che serviva a sua maestà.